Quali sono le cicatrici fisiche e psichiche che a volte rimangono anche a lungo termine nei pazienti guariti dal cancro? Intervenire su queste cicatrici è il prossimo doveroso passo sul quale il mondo scientifico e anche politico si è confrontato a Venezia dopo l'approvazione della legge sull'oblio oncologico che tutela la vita degli ex pazienti da possibili discriminazioni legate alla malattia da cui sono guariti. Una legge di cui è stata relatrice l'ex ministro e deputata di Italia Viva Maria Elena Boschi. Purtroppo era un'ingiustizia vera e propria, anzi una violazione della nostra Costituzione, però era la realtà. Prima dell'approvazione di questa legge chi era guarito a tutti gli effetti da una malattia oncologica non era tale per la legge, non era considerato guarito magari dalle banche, dalle compagnie assicurative che potevano applicare costi più alti o addirittura negare un prestito, e sicuramente era molto più difficile per esempio iniziare il percorso per l'adozione di un bambino. Questa legge supera questa ingiustizia e io credo che dia anche una speranza. A 10 anni dal termine delle terapie oncologiche, oggi si cessa finalmente di essere definiti pazienti oncologici, rimuovendo così le difficoltà ad accendere un mutuo, a stipulare un'assicurazione sulla vita, ad essere messi in lista per un trapianto d'organo. Ma da rimuovere possono essere rimasti problemi al sistema nervoso centrale, a partire da paura, ansia, depressione, fino a deficit di attenzione e deficit di memoria o di capacità cognitiva. In altre patologie neurologiche degenerative, quali l'Alzheimer, la demenza senile, il Parkinson, ci sono strumenti per migliorare questi deficit che questi pazienti hanno. Chiaramente nel paziente oncologico sono molto più sfumati questi deficit. Siccome a questi pazienti giustamente ridiamo l'etichetta di guariti, questi possono tornare a fare una vita sociale e lavorativa del tutto normale, è importante anche però garantire che queste conseguenze non ci siano, riabilitare appieno questi pazienti.